Ciao ragazze mie e ragazzi miei e bentornati sul mio canale. Allora, grazie in eterno. Mio padre vi saluta tanto. Gianni San, il nostro filosofo. È stata una diretta bellissima, bellissima. Come sempre creiamo proprio un centro propulsivo d'amore. Cioè, succedono cose magnifiche quando ci sentiamo. Ve ne rendete conto, no? Cose magnifiche. Si crea quest'onda propulsiva d'amore che abbraccia l'intero universo. Ed è straordinario, è straordinario. E grazie, grazie. Siamo una famiglia bellissima. Siamo una famiglia bellissima. Ed è commovente, è stupendo, è straordinario. È straordinario. Ragazzi miei, mi lasciate senza parole. Sto leggendo delle mail pazzesche, mi lasciate senza parole. Continuiamo il nostro viaggio iniziatico, straordinario, con la consapevolezza di avere una famiglia a cui appellarci, la nostra famiglia, quando abbiamo necessità di avere una forza in particolare o avere quell'entusiasmo, quella meraviglia, ecco, appellarci alla nostra famiglia è uno dei mezzi, è uno dei mezzi. Sapete, nello yoga sciamanico noi abbiamo la famiglia arcobaleno a cui appellarci quando abbiamo necessità di alcune doti o della forza psichica per fare qualcosa. Questa è nello yoga sciamanico si chiama la famiglia di meditazione. Ecco, noi abbiamo creato una famiglia straordinaria a cui appellarsi, sentire che siete supportate da tutta la nostra famiglia nel realizzare la vostra missione quotidiana. E quindi grazie, inverosimilmente grazie. E ho letto anche, non lo so, saranno state forse 40 mail sulle masterclass che ho detto che avrei fatto delle masterclass in diretta. Allora, cioè, l'ho detto nella diretta, è un pensiero e come diceva anche Platone, tutte le idee sono eidola, no? Come hanno la stessa radice etimologica di dei, de. Quindi c'è questo pensiero, questa idea di realizzare delle masterclass, numero chiuso, più in là. Io sapete che se non ho una formazione magistrale su tutto ciò che poi insegno, anche se ho una formazione che è il 99,99% non lo faccio. Finché non ho una consapevolezza tale da poter sentirmi libera nelle conoscenze apprese, non faccio ancora nulla. Però quest'idea, mentre eh, prendo sempre più conoscenze, competenze, capacità con lo yoga sciamanico, mi balena nel cuore, non nella mente, nel cuore. Vabbè, il nostro fare si espande, si cambia, si espande, proprio come è giusto che sia la vita, la dinamicità, no? Come ha detto ieri anche mio padre, la dinamicità. Stare fermi significa, o comunque fare sempre la stessa cosa, porta alla perdita poi del piacere, no? C'è un grandissimo inno che se non sbaglio lo disse, non mi sto ricordando chi, però sempre nei testi o vedici o buddisti, non mi sto ricordando. Era il maestro che parlava al re e diceva: guardati, o re, dalla perdita del piacere, perché quello è l'inizio di tutte le azioni nefaste del samsara. Cioè, cosa vuol dire questa cosa? Quando ci crolla il piacere, quando facciamo cose automatiche, ripetitive, c'è il crollo del piacere. E il crollo del piacere significa il crollo della voglia di vivere. Ecco, una delle nostre sorelle mi ha chiesto durante la diretta che non sente piacere nel fare le cose, no? Da un po' di tempo si sentiva anestetizzata, Laura se non sbaglio era, Laura. Ehm, ecco, vi ho consigliato di ripetere l'ipnosi guidata, quella che vi ho messo sul canale, l'ipnosi guidata con la frequenza dell'abbondanza, perché durante l'ipnosi vi, vi conduco nel sentire il piacere delle piccole cose, perché
Il piacere ha proprio a che fare con l'attenzione. L'attenzione. Se tu non sei attento, quindi se non stai nell'attimo presente, stai pensando a ieri, a dopo, a prima o a dopo, insomma. Se stai nel passato o nel futuro, il piacere non lo senti. L'attenzione alle piccole cose crea il piacere in moto, così lo chiamano gli sciamani. Il piacere in moto è qualcosa che si autoproduce, non ha bisogno che succeda qualcosa all'esterno. Il piacere in moto come ce l'hai? Vivendo. Quando un raggio di sole ti accarezza il volto e tu non sei presente, tu non senti il piacere. Quando il vento si alza e ti accarezza il volto, non senti il piacere. E quindi l'attenzione cosciente, che è la presenza all'attimo presente, appunto, ti determina il vero piacere, quello che deve essere alla base di ogni cosa che fai. Altrimenti, come diceva in questo testo sacro, nei Veda, se non sbaglio, non mi sto ricordando, il maestro diceva: guardati, o re, dalla perdita del piacere, perché da qui hanno inizio le azioni nefaste del samsara. Il samsara è l'illusione in cui viviamo. L'illusione della mente, l'illusione di una realtà oggettiva, l'illusione, tutta l'illusione che viviamo, è tutta un'illusione la realtà oggettiva, no? Ecco, il piacere e l'attenzione costante alle piccole cose determina la, quel motore che ti permette di accendere quel piacere lì. Se non sei attenta o attento, non provi piacere. Va bene? L'attenzione cosa vuol dire? Non pensare né a quello né a quell'altro, né prima né dopo, né ieri né a domani, presenza. Ok. Che vi stavo dicendo? Non mi sto ricordando. Quindi, ragazze mie e ragazzi, noi partiamo. Quindi, quello che arriverà, ecco, questo vi stavo dicendo. Essendo calata nell'attimo presente, cerco sempre di seguire il piacere. Anzi, seguo sempre il piacere, non cerco. La mia vita è fatta di piacere. Perché? Perché ci ho lavorato su, a stare nell'attimo presente. Quindi ciò che mi piace si creerà, ecco. E quindi, ragazze mie e ragazzi, partiamo subito con i nostri beniamini, oggi il nostro lui-lei. Vediamo quali sono le energie di questa settimana dei nostri grandi archetipi. Per tutte le ragazze nuove, loro sono archetipi che tu hai dentro, va bene? E si legge a più livelli. Che ogni vostro livello di consapevolezza vi sia maestro. E come vi dico sempre, ascoltate le mie parole non da una prospettiva mentale, ascoltatele con il cuore aperto, va bene? Altrimenti non potete capire il tutto. Ma cerchiamo, quando vogliamo comprendere tutto con la mente analitica, non puoi, la mente è piccola, l'anima è grande. Invece la conoscenza del cuore che ti apre alla vastità della consapevolezza. Quindi fatevi ispirare, lasciate che sia il vostro cuore ad ascoltare, ok? Ok, allora, andiamo, partiamo. Oggi utilizzerò questi tarocchi nuovi per il nostro maschione. Che tarocchi sono? Già mi state chiedendo, lo so, guarda, sono questi. Il 158esimo mazzo di tarocchi. Questo è qua, Rustic Fortune, bellissimi, mi sono innamorata subito, come al solito. Da questa parte usiamo questi altri, non mi chiedete quali sono perché non c'ho lo scatolo, non lo so. Però prima mettiamo questi altri oracoli, sia su di lui che su di lei. Quindi, come sarà questa settimana per i nostri beniamini? Lo scopriremo solo leggendo. Vediamo. Allora, vediamo. Allora, una carta per lui, una carta per lei. E vediamo le energie come stanno. Partiamo da qui, vediamo lui come sta. Un ribelle sta questo, come un ribelle sta. Scusate. Allora, vuole ribellarsi a qualcosa. A cos'è che ci si ribella? Il ribelle è il vero mistico,
l'uomo nuovo del nuovo tempo. Il ribelle è colui che si ribella ai valori comuni, ai valori di giusto, sbagliato, meglio, peggio, vantaggio, svantaggio, a tutti quei valori che la nostra mente razionale fondamentalmente è il giudizio. Si ribella al giudizio, non vuole essere giudicato, non vuole giudicare e vuole ribellarsi a quella ostruzione psichica che la Matrix nel suo stesso cervello gli fa. Ok? Un ribelle abbiamo. Ok, vediamo lei. Lei fa, qua abbiamo autunno e lei sta tagliando i rami secchi. L'autunno mi viene in mente Persefone come dea, Persefone, mi viene in mente un cambio di pelle. L'autunno mi parla a livello simbolico di un cambio di pelle, di una sorta di cambiamento radicale, un po' l'autunno come la primavera, no? Le pulizie di primavera, qua l'autunno cadono le foglie. Anche il mito di Persefone è molto forte, no? Nel senso scendo anche nell'Ade per recuperare me stessa, un po' anche questo. E stando nell'Ade, cioè nel mio subconscio, negli inferi di me, nella parte ctonia sotterranea, io mi libero di rami secchi, quindi mi rinnovo a nuova vita. Quindi abbiamo dei femminili che si rinnovano, autunno, anche volendo stare con loro stesse, molto introspettive e per questo fanno della pulizia nella propria casa interiore, anche nella loro casa esteriore, e qua abbiamo femminili e maschili che si ribellano. Allora, queste energie sono energie interne nostre, no? Quindi abbiamo dei femminili che fanno pulizia psichica, cioè meglio, abbiamo l'archetipo femminile in noi che fa pulizia psichica e fa azioni di ribellione. Cioè non ci si conforma più a un certo tipo di parametri mentali, ecco, non ci si conforma più a un certo tipo di parametri mentali. Qualcuna di voi mi ha scritto: tu fai il tifo per il femminile. Certo, io faccio il tifo per il femminile, ma non perché sono femmina. Faccio il tifo per il femminile in quanto archetipo. È l'archetipo che deve resuscitare all'interno di ognuno di noi. Come vi ho detto anche nella diretta, James Tillman, il padre della psicologia archetipica, diceva che in questa società è impellente resuscitare la morte, resuscitare i valori femminili, comprensivo della morte inteso come tutto ciò che è oscuro, l'anima, l'ombra. Resuscitare la morte perché è relegata all'angolo, tant'è che a un certo punto, quando l'invisibile poi ti viene a trovare e tu sei impreparato, ti asfalta. Quindi bisogna resuscitare la morte, come diceva James Hillman. E lo stesso Hillman diceva: Dio Pan è morto, dobbiamo anche resuscitare Dio Pan, perché Dio Pan è il coraggio. È il coraggio di resuscitare i valori ctoni, femminili. Quindi dobbiamo fare tutti il tifo per l'archetipo femminile. Cioè, non io femmina, che poi anche lì. Tutti noi siamo maschi e femmine all'interno, archetipo maschile e archetipo femminile. Ecco, vabbè, non mi entro nel merito, però avete capito. Quindi andiamo a vedere adesso, ci metto le 14 carte metaforiche associative su di lui, mattone, un mattone di qua, un mattone di qua e vediamo un po' che maschioni abbiamo in questa settimana e che signorine abbiamo questa settimana. Allora, vediamo un po' questi ribelli, fammi vedere un po' come stanno messi questi ribelli, vediamo. In questa settimana che maschioni ribelli abbiamo? Che maschioni... piano piano, non vi ho ancora battuti, piano piano. Lo so che volete uscire perché state ribelli, vediamo. Allora, che maschioni ribelli abbiamo? Fatevi vedere, se avete il coraggio, fatevi vedere. Eccolo, eccolo. E sta ribelle questo, con la moto è uscito. Voleva uscire prima di tutti e si è preso la moto dalla carta e è uscito. Con la moto sta questo. Allora, qua abbiamo un uomo solitario, anche un certo figone direi, perché anche un certo figo.
sulla moto, così con gli occhiali da sole, un po' scruta, non è ancora partito, ma è in partenza per verso qualcuno, verso qualcosa, sta osservando una bella fanciulla sulla spiaggia o un bel fanciullo sulla spiaggia, qua abbiamo forse il mare. Quindi sì, abbiamo questo maschione sulla moto che mi parla di maschili che sono ribelli, ribelli. Che cos'è questo? Un Harley? Non lo so, qua c'è il teschio, vedi, abbiamo appena parlato di morte. Sì, ribelli al... Allora, qua ci sono maschili che vogliono andare incontro a ciò che sentono, resuscitando un po' la morte alla maniera di James Hillman, cioè faccio ciò che sento, quindi seguo i valori femminili, la notte, la morte, l'oscurità, no? In questo senso. E quindi sì, abbiamo il maschione sulla motocicletta, vai piano comunque, perché comunque ci sono i limiti di velocità, ecco, lo voglio dire. Vediamo, guarda qua, stanno uscendo, stanno uscendo. Guarda questo, sono il ribelle. Che mi fai la smorfia tu? Ah? Che mi fai la smorfia? Che mo te la chiudo con la bocca io. Hai capito? Ecco. Così, ragazzi, stanno questi. Questo è il ribelle, così, con sta smorfia. E qua c'è il poliziotto. E qua c'è il poliziotto, cioè, voglio dire, si ribellano e si arrestano da soli, non so, voglio dire, un po' così, si ribellano e si arrestano da soli. Allora abbiamo questi due che sono molto simili e questo che è un po'... No, io secondo me sai che sta succedendo qua. Loro si ribellano all'uniforme. Che cos'è l'uniforme? Tutti i valori morali, sociali. Che cos'è la polizia, i carabinieri, i vigili, senza nulla togliere. Voglio dire, anche mio zio, il maresciallo dei carabinieri, è stato... voglio dire. C'ho diversi elementi della famiglia nelle forze armate, insomma, avete capito. E quindi, però, no, siamo al servizio, a livello simbolico, questa divisa è al servizio dello Stato. E ho detto tutto. E ho detto tutto. Kali Yuga, l'altro ieri nella diretta abbiamo parlato dello specchio di ogni sistema, no? Cioè, il governo, la politica, mio padre poi ha aggiunto giustamente la sanità, la scuola, la musica, è lo specchio della realtà attuale. La realtà attuale è il Kali Yuga, il periodo più oscuro dell'umanità. Quindi coloro che sono al servizio di uno Stato, portavoce di un Kali Yuga, ci si ribella giustamente, ci si ribella, perché è una ribellione a dei valori corrotti. Corrotti in che senso? I valori corrotti sono quei valori che vedono ehm, l'uomo distinto e separato dalla natura e quindi anche dalla natura che è la sua anima. E quindi questo sistema, il Kali Yuga, con tutti gli specchi, società, governo, politica, eccetera, sanità, eccetera, è lo specchio di questa separazione. Quindi ci si ribella ai valori comuni in tal senso. Fa le linguacce, fa la cosa. Sì, ribelli, ribelli stanno, ribelli, ribelli, è chiaro. Belle, bellissime queste carte. Vediamo da questa parte le nostre lei come stanno. Vediamo che lei abbiamo da questa parte. Quali sono le mie lei in questa settimana? Vediamo. Ci sono dei lui che vorranno provare dei brividi in questa settimana, dei brividi. Vediamo. Allora, le nostre lei. Eccola! Ah, bella mia, qua abbiamo... Questo mi sembra quel dipinto là con la perla. Come si chiamava il dipinto con la perla? Sicuramente vi è venuto già in mente. Allora, abbiamo qua un femminile servizievole, un femminile che... Un femminile che si arrende, ma è una resa, allora, come diceva il grande Sri Aurobindo, un grande mistico orientale, la, il surrender è ciò che noi dobbiamo fare per restituire il potere agli dei. Cioè la resa incondizionata agli eventi che accadono è
la sola via affinché si possa fare la vera pulizia animica. E qua abbiamo una figura di una donna servizievole che sta facendo pulizie, ho detto pulizie qua di primavera o di autunno, quindi femminili che si danno conto, si danno capacità del fatto che il surrender, cioè darsi agli eventi che accadono, è l'unico modo per fare pulizia karmica. Va bene? Ok. Cos'altro? Quali altri femminili abbiamo? Eccola, qua si è girata una. Ah, poi abbiamo una Malena, ci picchia. Poi abbiamo una Malena qua. Abbiamo Monica Bellucci nella nostra stesa. Abbiamo una Malena. È interessante questa cosa, eh? Facendo quello di cui abbiamo parlato, il surrender, darsi agli eventi perché è l'unico modo di fare pulizia karmica, si riscopre una certa sensualità. Ci si riscopre belli, perché si tolgono gli orpelli del controllo, del possesso, della volontà di controllo e di potere che ti fa ingrugnire il viso. Qua abbiamo due donne col viso disteso, non arricciato. Qua c'è molto erotismo, vediamo che altro. Te credo che questo sta così, mo questo sta così. Ok. Vediamo, allora, vediamo. Ancora, che lei abbiamo? Eccole. Ah, belle. Sì, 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 sì. Qua abbiamo lei con il fiore di loto in mano. E qua abbiamo lei da sola al bar col cane, fumando una sigaretta. Allora, qua ci sono molti femminili che si lasceranno proprio trasportare dalle loro emozioni, anche dolce tristezza e dolce malinconia. Questo le renderà irresistibili. Eccole qua. Questo le renderà irresistibili. Allora, qua abbiamo una lei che nel Lotus Mudra, noi nello yoga sciamanico facciamo questa, mettiamo nel Lotus Mudra, prima di entrare nella pratica, che si chiama entrare nella foresta immaginale, mettiamo una credenza limitante che ci ostacola nella realizzazione dei nostri obiettivi e la offriamo al divino. E questa è proprio la postura. Poi la mettiamo sopra la testa e diamo in offerta questo per la realizzazione del nostro obiettivo. È come se si realizza un obiettivo in questa settimana, grazie al fatto che ci si dà la dolce tristezza, dolce malinconia, ripulendo i rami secchi, succede qualcosa perché si inizia a piacere molto di più il femminile e realizza una sorta di samadhi, una sorta di illuminazione. Molti femminili pensano anche di non essere abbastanza belli, di non essere abbastanza belle, di non essere abbastanza... eh, allora, tutte le credenze limitanti che vengono generate dalla mente si riconoscono perché iniziano la frase così: non sono abbastanza, non sono abbastanza per, non sono abbastanza non sono abbastanza, ok. Quello che impariamo nello yoga sciamanico è se proprio la credenza limitante la individui quando riconosci un non sono abbastanza per qualcosa. Allora, qua abbiamo un non sono abbastanza per qualcosa, mi lascio andare alla dolce tristezza, dolce malinconia, consapevole del fatto che ogni credenza limitante che abbiamo la dobbiamo avere per karma. Questo è ciò che ci viene insegnato nello yoga sciamanico. Ogni credenza limitante che hai la devi avere per karma. E quello che ci insegna nello yoga sciamanico non è sostituire la credenza limitante con una positiva, perché non esiste né male né bene nello yoga sciamanico, ma piuttosto farsi alleata la tua credenza limitante. Perché se ce la devi avere per karma e tu la combatti, tu genererai il mancato adempimento del tuo scopo. Cioè tutto l'opposto di quello che insegnano con la legge di attrazione da bar, da supermercato. Va bene? Quindi come si fa questa cosa? Accogli la dolce tristezza, dolce malinconia che ti arriva per un non sono abbastanza per o non sono abbastanza di. Questo porterà a generare in te una bellezza stratosferica, una donna pazzesca, un femminile pazzesco, perché genera la tua unicità.
Allora, noi nello yoga sciamanico ci alleiamo alle nostre credenze limitanti che dobbiamo avere per karma. Ce le abbiamo perché vengono per karma. E se vengono per karma, il karma come si scioglie? Con l'approccio che hai a quello che accade, a quello che arriva, alle immagini che ti vengono in mente, alle emozioni che hai. E quindi tu, alleandoti alla dolce tristezza o dolce malinconia, genererai in te una bellezza senza precedenti. Allora qua utilizziamo subito la formula pentacolare e diciamo alla dolce tristezza, dolce malinconia, qualsiasi cosa ci arriva incontro in questa settimana, la formula pentacolare o quella completa che vi ho detto nel video che si chiama Cosa stai per manifestare, oppure la formula abbreviale ridotta che vi ho detto nell'intro delle previsioni settimanali, che è: ti vedi arrivare l'immagine della tristezza, malinconia, qualsiasi emozione e dici: ti benedico, ti amo, ho fede in te. Ti benedico, ti amo, ho fede in te. Ti benedico, ti amo, ho fede in te. D'accordo? E così facciamo pulizia. Va bene, bellissima, potentissima. Ok, tu stai riprendendo nel frattempo? Sì. Però ragazzi devo andare a bere un bicchiere d'acqua, dopo il biscottino. Arrivo subito, eh. Eccomi qua ragazze mie ragazzi, ho mangiato il biscottino, un pezzetto di cioccolatino e un po' di tisanina, tutto Ina. Allora, mentre assaporavo la mia tisanina, qua mi viene in mente proprio il mito di Persefone e Demetra. Cioè, guardate, è proprio per chi lo conosce, adesso ve lo dico, ma è proprio il mito di Persefone e Demetra. Cioè, allora, ve lo dico in poche parole perché è bellissimo, e siccome la creazione dell'anima si chiama mitopoiesi, cioè noi creiamo perché ha tutta origine da una storia che mettiamo in scena, che ci viene dai miti, e i nostri miti occidentali, quelli greci, sono quelli che noi mettiamo in scena. E come diceva anche James Hillman, padre della psicologia archetipica, ognuno di noi mette sulla scena della vita un mito e si riscatta guardando il mito che sta mettendo in scena. Quindi il mito di qua con l'autunno di Persefone e Demetra è proprio questo. Praticamente poi ci stiamo avvicinando alla primavera. E Demetra chi è? Demetra è la signora delle messe della coltivazione, la mamma di Persefone. E si dice che il primo giorno di primavera, nella mitologia greca, si festeggia il ritorno di Persefone, che è la figlia di Demetra, che è ripeto, la dea dell'agricoltura, delle messi abbondanti, no? Sulla terra, perché Persefone si era sposata con Ade, il re degli inferi. Che successe? Un giorno la ragazza Demetra, Persefone, scusami, stava facendo una passeggiata come era il suo solito, no? In compagnia delle altre ancelle. Improvvisamente questa Persefone scompare e tutte le giovani, non riuscendo a trovare in nessun luogo questa ragazza e nemmeno la madre, che non riusciva a trovarla, che successe? Che Demetra iniziò a piangere, a stare male, a non ovviare più al ruolo di madre dell'agricoltura. E quindi che successe? Che la terra iniziò a sfiorire, non produceva più fiori, frutti, niente, gli alberi sfiorivano e si appassivano. E quindi tutti gli dei erano molto preoccupati del dolore di Demetra, no? E chiesero a Zeus dove potesse trovarsi questa figlia, Persefone. E Zeus si informò e ce l'aveva il fratello Ade, che si era innamorato perdutamente di Persefone e se l'era portata nel regno degli inferi. Quindi che cosa successe? Per ovviare al tutto, per far rifiorire la terra, insomma, affinché Demetra potesse sorridere di nuovo, si arrivò a questo patto. Persefone sarebbe risalita in superficie con la madre Demetra per 3 stagioni, primavera, estate e fino all'autunno, insomma, ok? Primavera, estate, autunno. Nell'autunno, quando si perdono le foglie, Demetra si preparava di nuovo a distaccarsi dalla figlia che sarebbe stata nel regno di Ade per il mese invernale. Ecco perché l'autunno, l'inverno, quindi dove non ci sono dove la natura non germoglia, no? Ecco, è proprio questo il mito di Persefone e Demetra. Guardate un po'. Qua la tristezza
di Demetra e qui la felicità di Demetra quando ritorna Persefone dal regno di Ade, dal regno dei morti. E quindi la bellezza rigogliosa, il fiore che sboccia di nuovo. E quindi è proprio questo il mito che andiamo a mettere in scena, ci prepariamo alla risalita di Persefone, cioè ci prepariamo a far sbocciare il nostro fiore interiore. Ok? Bellissimo, veramente bellissimo. Adesso, adesso questo fiore interiore sboccia con una ribellione fuori, no? E tutti questi stanno a guardare, oh, è tornata Persefone, oh. Oh, guarda, sta tornando Persefone. Guarda, un po' così. Ciao, io somiglio a Ade, non è che ci mangiamo una cosa insieme, un panino. Guarda, questo stanno a guardare che sta tornando Persefone. Ok, allora, ci mettiamo i nostri tarocchi adesso. Come ce li mettiamo questi? Non lo so. Non lo so, un po' così. Vediamo così, vediamo così. Un po' così, dai, così. Questa ce la mettiamo così. Allora, abbiamo appena detto, mi sto ricordando che dobbiamo risuscitare la morte. Sta risuscitando la morte, però cosa vuol dire questa cosa? Così? Quando abbiamo fatto il viaggio ctonio sotterraneo nelle nostre profondità, come ci ha insegnato Persefone, che si sposa con Ade, e sta nel regno ctonio sotterraneo, negli inferi, nelle profondità dell'anima, del subconscio, quando risali sei più bella di come non lo sei mai stata nella vita, perché ti sei alleata alla dolce tristezza, dolce malinconia. Ok, allora, mettiamoci i tarocchi nuovi da questa parte. Vediamo energia attuale di lui. Energia attuale di lui nei confronti di lei, energia attuale di lui, del maschile, a seconda della carta. Energia attuale di lui. Vediamo. 10 di coppe. Qua abbiamo un whisky. Amo queste carte. 10 of drinks, 10 di bevande, 10 di coppe. 10 di coppe, energia attuale 10 di coppe. Qua abbiamo maschili molto innamorati. Maschili molto innamorati, energia maschile molto innamorata. Innamorata di cosa? Se non abbiamo nessuno, è la nostra azione, siamo innamorati della nostra azione, del nostro fare con questa primavera che sta germogliando sotto di noi, innamorati del venire alla luce, essere ribelli, no? Quindi, e anche qui abbiamo maschili molto innamorati con questo 10 di coppe, sentono il senso della bellezza, della condivisione. Vediamo quali sono i pensieri di lui nei confronti di lei, o i pensieri di lui. Cos'è questo? La luna è un po' di paura. Sono innamorati e hanno paura. E qua di nuovo abbiamo la zucca, Halloween, no? Autunno. Sono innamorati e spaventati allo stesso tempo. Innamorati e spaventati del ritorno di Persefone, del ritorno della bellezza, del ritorno alla fioritura. Quindi i loro pensieri sono un po' angosciati. Hanno dei dubbi, hanno gelosie nei confronti di qualcuno. Beh, sì, così. Questo cos'è? 10 di me, 10 di denari. Vediamo cosa hanno nel cuore. Cosa hanno nel cuore maschili? Cosa provano? Ah, c'è la regina di spade nel cuore. Sono innamorati e hanno la regina di spade nel cuore. La regina di spade l'avevamo anche al blocco settimana scorsa, mi sto ricordando questo dettaglio. Una donna che magari è una donna un po' più fredda o indisponente nei loro confronti, hanno nel cuore. Hanno nel cuore, amano una donna che è indisponente nei loro confronti per alcuni di loro, quindi hanno paura, però l'amano. Oppure qua abbiamo dei maschili che vogliono stare in famiglia, però hanno paura della madre dei loro figli con la quale non c'è nulla. C'è un po' di paura riguardo la gestione del tutto.
Oppure sono innamorati di una donna, può essere anche un uomo, ribaltate il concetto, che gliela fa un po' penare, insomma. Questo è il senso, hanno un po' paura. Vediamo qual è il blocco di lui nei confronti di lei, o il blocco di lui nei confronti della situazione. Due di spade, una scelta. Non sanno che decisione prendere. Qua sono innamorati di qualcuno, hanno paura perché qualcuno gli ha messo le difese. O sono innamorati di qualcuno che hanno nel cuore con molta freddezza. 8 di bastoni. Non sanno se parlare oppure no, non sanno cosa comunicare, non sanno prendere una decisione per comunicare. Vediamo da questa parte. Allora, energia attuale del femminile. Energia attuale del femminile. Vedi, qua abbiamo gli attrezzi, no? Gli attrezzi non sanno come adoperarsi. Te credo. C'hai la Bellucci da questa parte. Come ti vuoi adoperare, bello mio? Dimmi, dimmi. Pensi che bastino un paio di occhiali da sole? Pensi che bastano un paio di occhiali da sole? Ecco. Vediamo un po', vediamo un po'. Energia attuale di lui. Scusami, energia attuale del femminile. Energia attuale del femminile. Sei di denari. Stanno molto bene con le loro cose. Se i denari e energia attuale sono molto contente qua nell'iconografia. Poi sono belle ste carte, anche mi piace l'iconografia, no? E lei trova un soldo sotto al divano ed è contenta. Il sei denari ha a che fare con la quotidianità e stare bene nel quotidiano. Non sono cose esaltanti da 10 denari, 10 di coppe, da stelle, però è quel piacere delle piccole cose di cui ti ho parlato nell'intro di questo video. Quindi vedo i femminili dedicandosi alla quotidianità con piacere, facendo delle grandi scoperte nel quotidiano, nel piacere delle piccole cose. Vediamo quali sono i pensieri di lei nei confronti di lui. La forza. La forza mi parla di femminili che stanno pensando di recuperarsi prima di tutto e anche di darsi in un rapporto, di darsi in modo giusto. Mi parlano di femminili che stanno pensando di trovare il coraggio di fare alcune cose in questa settimana. Ecco, abbiamo il 4 di spade fondo mazzo. I femminili che stanno pensando di avere il coraggio di prendere delle decisioni dopo averci meditato su vari ambiti, che sia una persona, che sia la loro vita. Vediamo un po' cosa hanno nel cuore i femminili in questa settimana. Cosa hanno nel cuore i femminili? La giustizia, eh sì. Il loro cuore gli sta dicendo di fare le scelte giuste che hanno a che fare con una presa di posizione o presa di risoluzione per avere equilibrio nella loro vita, in tutti gli ambiti. Quindi qua mi dice che per i femminili entra la giustizia e il merito. E questa giustizia che entra in merito è qualcosa che è voluto dalla loro anima. I dettami della loro anima hanno a che fare con avere il coraggio di prendere delle decisioni che le fanno stare bene. Decisioni che vengono dal cuore, la giustizia. Di non aver paura delle decisioni che prendono, ok? E qua abbiamo il giudizio, di nuovo mi parla di decisioni. È come se dovessero prendere delle decisioni che erano lì un po' da tempo. Il giudizio, no? Delle cose un po' che stanno lì prima di essere sedimentate, prima di essere metabolizzate. Ok, quindi è come se ci sono delle decisioni che i femminili devono prendere in questa settimana giuste per loro stesse
e stavano lì da un po' a pensarci e stanno pensando di avere il coraggio di prendere queste decisioni. Prima di tutto, per stare bene nel quotidiano. Ok, qual è il blocco karma del femminile? Cavaliere di coppe. Un invito d'amore, un darsi all'altra persona che ancora non si danno, oppure un invito mancato d'amore, un mancato avanzamento d'amore, 5 di spade che dà tensione, un po' di tensione, un mancato avanzamento d'amore, stanno pensando di fare delle scelte giuste nei loro confronti per essere giuste con il loro cuore. Allora, questa stessa ovviamente si legge a un livello più elevato, no? Per essere comprensibile anche nei dettami della pratica della materia. I femminili hanno a blocco un cavaliere di coppe, che qua è una donna. Qual è il karma di questa settimana? Molti di voi ci sono già arrivate. Invitare le proprie emozioni a stare con loro. È un invito d'amore il cavaliere di coppe, sta al blocco, no? Quindi qual è la sfida in questa settimana? Invitare le loro emozioni a stare con loro, perché le loro emozioni sono quelle, dolce tristezza, dolce malinconia, tutte le emozioni che arrivano, sono quelle che li fanno avere la forza, alleandosi a queste emozioni, per fare le scelte giuste. Dal quotidiano al resto, ok. Vediamo da questa parte ancora. Abbiamo visto come stanno internamente, no? Vediamo. Allora, cosa accade quindi nella realtà fenomenica? Quali sono le intenzioni di lui nei confronti di lei e le intenzioni del maschile in questa settimana? Le intenzioni del maschile in questa settimana. Le intenzioni del maschile. La papessa. Seguire la loro intuizione più che la mente. Hanno dei dubbi perché c'è la luna nei pensieri, vogliono seguire la loro intuizione più che la loro mente. Qua c'è il paggio di spade, infatti. Stanno analizzando e stanno osservando una situazione o più situazioni, quindi cercano di chiarirsi le idee, vogliono seguire l'intuizione piuttosto che la mente. Vediamo le azioni che faranno nei confronti di lei o le azioni che faranno i maschili. Queen of Mills, questa è la regina di denari. Allora, faranno azioni di guadagnarsi la fiducia di una persona. Faranno azioni di guadagnarsi la fiducia di una persona. Se qua abbiamo una persona con la quale c'è freddezza e non sanno che decisione prendere, vogliono stare bene in famiglia, vogliono stare bene a livello emozionale, e le azioni saranno verso una donna che è regina di denari. Che cosa vuol dire? È una donna che sa prendersi cura della famiglia, delle cose, della sua comunità, insomma, è una donna che sa prendersi cura delle cose ed è molto paziente, quindi confideranno nella pazienza di questa donna e anche nella comprensione per avere la fiducia di questa persona. Vediamo un po' anche le azioni verso la regina di denari. Sei di spade, e qua infatti abbiamo adoperarsi per guadagnarsi la fiducia di una persona. Energia finale di lui nei confronti di lei, o energia finale di lui, e qua abbiamo il tango. Qua abbiamo il 2 of pleasure e il 2 di bastoni, però queste carte mi sono piaciute per l'iconografia. Il tango, qua balleranno un tango. Sapete che il tango a livello simbolico è guidato anche dall'uomo, no? Se non sbaglio, io quando ballavo il tango, c'è qualche passo sapevo fare con un mio ex fidanzato che ballava il tango. Ho avuto anche questo. Come Paolo di cui abbiamo parlato nella diretta, però Paolo poi l'ho dato io perché vabbè, insomma. E il tango è una danza meravigliosa, qua si ballerà. E cos'è la danza? Lasciarsi fluire. Lasciarsi fluire. Energia finale qua con il 2 di denari, se dovessimo interpretarlo, scusami, il 2 di bastoni, è l'apertura di possibilità, no? Prendere delle decisioni in virtù del fatto che si aprono delle nuove possibilità. E quindi in queste nuove possibilità non ci si concentra su questo piuttosto che quest'altro, piuttosto si lasceranno guidare in queste nuove possibilità con questa persona qui.
Se c'è per esempio un litigio freddezza, ecco, qua i maschili cercheranno di danzare e non farsi prendere tanto dalla mente che ha le paure, quindi farsi guidare dall'intuito piuttosto, capito? L'intuito più che altro è la conoscenza dell'attimo presente. Vado, vedo che succede e in base a quello che accade mi oriento senza pensarci più di tanto. Ecco, questo è il senso. Infatti qua abbiamo il 7 di coppe, l'apertura di nuove possibilità, sì. Ci sono qua anche, mi sta arrivando questo, dei maschili che hanno delle opzioni, eh. Non si buttano tanto da una parte o dall'altra, piuttosto però c'è una persona qui che, alla quale loro, per la quale vogliono la loro fiducia, mi dicono. Mm. Ok, vediamo da questa parte. Può essere anche dei maschili che lavorano insieme a dei femminili a cui, che, mi spiego, qua ci sono dei maschili che lavorano anche con dei femminili, regine denari, papessa, che stimano molto e si lasceranno fluire dalla conoscenza dell'attimo presente di quello che succede. C'hanno un po' di resistenza nei confronti della donna o comunque sia dell'altro fuori da sé, però vengono attratti da una donna che può lavorare insieme a loro e si aprono delle possibilità. Ok, vediamo un po' da questa parte. Nei fatti, quindi, cosa accade per i femminili? Le intenzioni dei femminili? Le intenzioni di lei nei confronti di lui o le intenzioni di lei? Il carro. Ci sono dei femminili che vogliono spostarsi, andare verso, fare azioni che riguardano la loro presa di posizione. Qua abbiamo il paggio di bastoni e molti femminili si lanciano verso qualcuno oppure si danno, si aprono. Perché aprendosi verso le loro emozioni, sono le loro emozioni che gli dettano la conoscenza dell'attimo presente e senza pensarci più di tanto si lasciano guidare dalle emozioni che le fa andare verso qualcuno o verso qualcosa, il carro. Vediamo un po', queste sono le intenzioni, anche di andare verso qualcuno, di fare un viaggio, di spostarsi. Vediamo le azioni che faranno i femminili, azioni. I re di coppe femminili faranno delle azioni maschili, cioè però con il cuore aperto. Ci sono dei femminili che si prenderanno cura anche di qualcuno o hanno una buona energia i femminili, Qua abbiamo anche il 4 di denari. Guarda, abbiamo dei femminili qua che sono molto risoluti perché si fanno guidare dalle loro intuizioni. Il re di coppe per eccellenza è farsi guidare dalle proprie intuizioni quando esce nelle azioni, no? Quindi qua ci sono dei femminili che si faranno guidare dalle loro intuizioni e se devono andare vanno da una parte, non pensano qua anche, diciamo, è la conoscenza dell'attimo presente, no? Non mi programmo prima, non mi programmo dopo, cioè mi spiego, conoscenza dell'attimo presente, lo so quando lo faccio, non lo so prima di farlo, questo è il senso della conoscenza dell'attimo presente. Vediamo su questo, e ci sono dei femminili che vanno verso una persona che stimano da un punto di vista emozionale. Vedo dei femminili che vanno verso una persona che stimano da un punto di vista emozionale. Vediamo un'altra carta su questo re di coppe. È l'imperatore. Questi femminili vanno da una persona che stimano da un punto di vista emozionale perché è una persona che dà loro stabilità. Può essere anche un amico o una persona che stimano da un punto di vista emozionale, mi spiego, però gli dà stabilità. Ok. Le fanno stare bene, insomma. Vediamo energia finale dei femminili nei confronti del maschile, energia finale. 6 di spade anche qui. Vedo dei viaggi e degli spostamenti in questa settimana. Qua ci sono femminili che sono risolute a prendere delle decisioni in conformità del loro benessere. Questo benessere ha a che fare con un darsi, prima di tutto fare un invito alle loro emozioni, qualsiasi esse siano, perché sono le emozioni che guideranno i passi dei femminili nello stare nella conoscenza dell'attimo presente, che li fa fare le cose in quel momento, non lo sanno né prima né dopo, lo sanno quando lo fanno. E questo so quando lo faccio. Quindi seguire le proprie intuizioni le spinge verso dei maschili che stimano da un punto di vista emozionale. Questi maschili le danno stabilità. Ok? Ti ho detto che da questa parte i maschili vogliono guadagnarsi la fiducia di una persona che la vedono come una persona generosa, una persona stabile, una regina di denari. Ok, adesso ci andiamo a fare le specifiche. Vediamo, tu stai riprendendo? Sì.
Allora, vediamo energia attuale di lui con il 10, con i 10 whisky. No, non è un ubriacone, voglio dire. 10 whisky, 10 of drinks, con i 10 whisky, 10 di coppe. Vediamo energia attuale di lui con con il 10 di whisky, di nuovo stavo dicendo, il 10 di coppe. Energia. Beh, ci sono dei lui comunque sia magnetici in questa settimana, perché assorbono il potere di qualche energia femminile, perché quando c'è quella papessa lì ci sono dei maschili che vedono qualcuna come una mistica, come una, mi spiego, come una donna tutta d'un pezzo, molto sensuale, molto erotica. Infatti da questa parte abbiamo delle figure forti. Vediamo allora energia attuale del maschile, 10 di coppe, 9 di coppe. Ci sono dei maschili che stanno bene in famiglia o che stanno, però vorrebbero stare meglio con qualcun altro. Cioè, stanno bene in famiglia o con degli amici o con loro, con la loro famiglia anche di amici, no? Però vorrebbero stare ancora meglio con una persona, per alcuni. Ok? 9 di coppe. Mm. Vediamo i pensieri di lui, la luna. Asso di bastoni, che ti ho detto, e qua c'è la volontà di avere un'opportunità con qualcuno, però c'hanno un po' di paura o gelosia. Vediamo nel cuore la regina di spade, cosa prova lui per lei. La regina di coppe, qua ci sono due donne o più persone da questa parte, e alcuni di loro invece sono innamorati di una persona che gli ha messo le difese, o con i quali non si parlano, o con i quali hanno avuto un po' di tensioni. Ecco, altrimenti ci sono due persone, possono amare due persone maschili, Dice, è possibile? Sì, io ho amato due persone anche contemporaneamente. Certo, con una c'era sessualità, con l'altra no, ecco. Però era, voglio dire, adesso noi ci stiamo allargando, no? Voglio dire, stiamo andando incontro a una mente trascendente, se rimaniamo legati al modello, ai modelli di riferimento culturali, qua abbiamo la ribellione nel maschile, Se rimaniamo legati a dei modelli di condizionamento culturale, rimaniamo fottuti, scusatemi il termine, ma siamo così. Il senso è quando si ha il rispetto dell'anima e si simpatizza, si ha molta, come dire, si accetta tutto, uketamo. Ciò non vuol dire, cioè, sento già magari qualche commento, ma non si può accettare, aspettate. Allora, tutto ciò che è nel tuo intorno è da accettare, altrimenti non ci sarebbe. Fa parte del tuo karma. Cosa vuol dire accettare? Non vuol dire avallare la cosa, non vuol dire, vuol dire comprendere che ci sono delle scene, delle immagini della tua vita che se stanno nella tua vita c'è un motivo ed è karmico. Se il karma non me lo accogli, non lo includi, non fai la formula pentacolare, ti benedico, ti amo, ho fede in te, lo respingi con l'analisi e col giudizio, saremo sempre vittime. E quindi tutto ciò che c'è nel tuo intorno, tutto ciò che ti riguarda personalmente, è karmico, è tuo. Finché non lo accogli, ti si ripercuote, ti si ripercuote, ti si ripercuote, ti si ripercuote. Ma tanto spiego tutto nei miei podcast, lo dico soprattutto per le ragazze nuove. Quindi qua ci sono dei maschili che hanno o due persone nel cuore, possono amare due persone, oppure possono amare una persona e con l'altra persona con la quale si trovano in famiglia vorrebbero stare con un'altra persona, ok? Oppure amano due persone, una persona che può essere la madre dei loro figli e una persona con la quale c'è tensione o non si parlano. Allora, sì, questo è il senso. Hanno questo femminile nel cuore. Il 2 di spade al blocco. 4 di denari. Non si aprono facilmente, infatti i 7 di bastoni non si aprono facilmente, non si aprono facilmente, non sanno che scelta fare, come adoperarsi. Vediamo la papessa, le intenzioni del maschile, la papessa. Vedi 10 di coppe, vorrebbero stare con la donna che è in ombra per alcuni di lui, oppure vorrebbero stare con la donna che non gli parla, oppure vorrebbero stare con
con una donna magnetica che è la papessa, la maga, la strega, la sciamana, e hanno questa intenzione qui. Stanno bene da soli, ma vorrebbero stare con la papessa. E questo è pesante, 10 di bastoni. Qua ci sono anche dei maschili che hanno altre situazioni, comunque, me lo ribadiscono. Vediamo. E si ribellano a queste situazioni, ok, questo è il senso. Vediamo le azioni che farà il maschile nei confronti del femminile. Qua abbiamo il regina di denari e il 6 di spade. Regina di denari e il 6 di spade. E il 3 di coppe. Ci sono maschili, io vedo qua, che festeggiano, stanno insieme a dei femminili, che possono essere anche dei maschili, ribaltate. E ci sono maschili che chiedono di uscire per stare bene, magari alla persona che lavora con loro, e di andare a prendere, non lo so, un pranzo al lago o al mare, il 6 di spade. Propongono questo, vedo. Vediamo l'energia finale del maschile con questo bellissimo tango. Energia finale del maschile col tango. Due denari pure, cioè due denari, 2 di bastoni, mi confermano che c'è una certa dualità. Ci possono essere più persone, oppure ci sono dei maschili che cercano di stare un po' in equilibrio, diciamo, un po' in equilibrio con questa persona. Cos'altro? Asso di denari, 4 di bastoni. Cioè, ci sono dei maschili che hanno molta stima, molto rispetto per qualcuno, che vedono come una grande personalità. E quindi qua io vedo, magari, ripeto, mi marcano qua che potete averli conosciuti o stare conoscendo queste persone nell'ambito lavorativo. Vedo festeggiamenti, stare insieme. Qua ci sono dei femminili che hanno un grosso impatto emozionale su maschili che lavorano insieme a loro. E qua abbiamo un'opportunità per un incontro anche fuori porta, opportunità di incontro, opportunità di stare insieme, anche di parlare per mettere in equilibrio alcune situazioni. Sì, ok. Vediamo da questa parte. Allora, energia attuale di lei con il 6 di denari. Energia attuale di lei con il 6 di denari. Nove di bastoni. Molto di lei, c'è un po' di stanchezza. C'è un po' di stanchezza col 9 di bastoni. I pensieri di lei con la forza. Qua c'è il cavallo di bastoni. Scusami, il cavallo di coppe. Guarda, qua ci sono dei femminili che stanno pensando di avere il coraggio di chiedere di uscire a qualcuno. Vedete che sono chiare, no, le carte? Può essere anche un uomo da questa parte e tu ti riscontri più in energia maschile, anche se sei donna, mi spiego. Ma perché sono energie interne, ragazzi e ragazze, quindi questo io leggo, vi dico quello che leggo. Quindi ci sono delle energie femminili che stanno pensando di invitare a uscire qualcuno, di avere il coraggio di invitare a uscire qualcuno. Se non è qualcuno inteso come persona, siccome è tutto spirito, i femminili stanno pensando di invitare le loro emozioni a banchettare con loro. Ok. Ho ambedue le cose che vi ho detto adesso. Cosa hanno nel cuore i femminili con la giustizia? Hanno una persona, c'è un re di denari. Ci sono dei femminili, allora alcuni femminili sono innamorate di qualcuno che è molto impegnato a livello lavorativo, può essere una persona impegnata sotto altri profili che siano lavorativi o familiari. Hanno nel cuore una persona che le dà stabilità, o stanno facendo un divorzio con una persona perché si apre un'altra persona che le dà stabilità a livello emozionale. 3 di spade, qua si è chiuso qualcosa e vogliono giustizia con una persona, per alcune. Stanno pensando di aprirsi emozionalmente a qualcun altro o allo stesso. Vediamo il cavaliere di coppe al blocco. 8 di bastoni, non c'è avanzamento e comunicazione d'amore qua. Sì. Vediamo le intenzioni dei femminili con il carro.
9 di denari. I femminili hanno intenzione comunque di prendere delle decisioni che siano conformi al loro benessere personale, lavoro, abilità personali, benessere personale, anche se stanno pensando di avere il coraggio di invitare qualcuno o di prendersi del tempo per stare con qualcuno, però le loro intenzioni sono comunque votate ad avere, andare incontro al loro benessere personale. Vedi, 9 denari, cavalieri di denari, stanno pensando di aprirsi a qualcuno, ma nelle intenzioni hanno intenzione appunto di andare incontro al loro benessere personale. Se tale invito a qualcuno le fa stare bene a livello personale, sì, altrimenti no. Vediamo un po' con le azioni che faranno i femminili con il re di coppe e l'imperatore. 8 di denari. Ci sono dei femminili che si impegnano nel far funzionare il rapporto con qualcuno. Può anche essere un caro amico che le dà stabilità emozionale, ve lo dico. Ci sono femminili che si impegnano a far funzionare il rapporto con qualcuno che, ripeto, può non essere una persona di natura amorosa, intima, ma anche una persona che ha e le supporta a livello emozionale. Ora, questa stessa si legge anche su un altro livello. I femminili qua stanno pensando di darsi alle loro emozioni per avere quella stabilità anche concreta e pratica nella vita che vogliono e a cui auspicano. Tant'è che in questa settimana hanno l'intenzione di darsi a tutto ciò che le dà stabilità e le fa stare bene, impegnandosi nell'avere controllo su più situazioni in questa settimana, seguendo le loro intuizioni. E questo le fa andare con il 6 di spade in una situazione più serena, più tranquilla e molto più stabile. Mi spiego? Vediamo ancora il 6 di spade, energia finale. Il Papa, decisioni. Eccola. 5 di spade. E la temperanza. E sai che mi sta venendo a me? Quasso di bastoni. Molti femminili si predispongono all'altro fuori da sé, che può essere sia un uomo che una donna, in modo serio, in modo equilibrato, si aprono all'altro cercando di far star bene le persone. Ci sono femminili che si predispongono all'apertura all'altro, chiunque l'altro sia. Da che può essere un cliente di lavoro, una persona di interesse, a chiunque si predispongono in modo giusto, come gli dice il loro cuore. Qual è il modo giusto? Mi predispongo a vedere nell'altra persona sempre un evento del divino. Questo mi fa stare talmente bene che mi fa prendere delle decisioni di equilibrio rispetto all'altro, di guarigione. La temperanza mi parla di guarigione rispetto a delle circostanze 5 di spade che mi possono rendere tesa, ma perché vengono dalla mente. Io invece nelle azioni seguo le intuizioni, mi spiego, e questo mi fa mettere d'accordo tanti aspetti di me, portandomi a generare anche tante soddisfazioni nell'ambito pratico e lavorativo della mia vita. Molto forti, ragazze mie, se stese, grande consapevolezza c'è qua. Adesso vediamo con i miei oracoli lui-lei il profilo energetico del maschile in questa settimana. Allora, qua abbiamo un po' di situazioni, un po' il tango, il tango con la regina di coppe, la baciata con la regina anzi, la baciata con la regina di coppe, il tango con la regina di spade, perché c'è un po' più di tensione nel tango, no? Eh sì, eh sì. E con la papessa la marcia nuziale, cioè un po' così. Sono creativi i maschili questa settimana. Sono creativi. Vediamo cosa ci diranno i nostri oracoli lui-lei. Ah sì, per le ragazze nuove li potete trovare tutti sotto all'info box in descrizione. Prodotti dalla Modiano e distribuiti da Stazione Celeste. Allora, vediamo un po', vediamo un po'. Allora, cosa dirà lui a lei in questa settimana? Eccole, eccole, vediamo. Voglio sentire addosso il tuo respiro. Qua si evince qualcuno che vuole sentire il respiro dell'altra persona, ciò significa che magari non ce l'ha vicino, no? E quando non ce l'ha sente quella cosa, insomma. Basta,
ho finito di ripetere i cicli dolorosi, io sono il padrone della mia anima. E qua si vede una persona che è risoluta e prende ferma risoluzione di agire, qua ricordiamo c'è il ribelle, in modo diverso perché non vuole ripetere i cicli dolorosi. I cicli dolorosi in questo caso con che cosa hanno a che fare? Con il fatto di seguire una certa morale, un certo giudizio limitante che occulta la vera natura dell'uomo. Ok. Cos'altro? Eccola, saltatona questa. Ti vedo ovunque. Qua si evince qualcuno che qua ti vedo ovunque. Guarda come la guarda, ti vedo ovunque. Se vado qua, se vado alla posta ti vedo. Se vado al mare ti vedo. Se mi guardo allo specchio ti vedo. Basta, ho finito di ripetere i cicli dolorosi. Non ti voglio vedere più attraverso qualcos'altro. Ti voglio vedere e basta. Ok. Ti vedo ovunque, sì, è proprio il senso di questa... Qua cosa stiamo vedendo? Perché in ognuno di noi c'è questa ciclicità della natura, sta rinascendo la primavera, no? Persefone che ritorna dal regno di Ade, quindi sia nei maschi che nelle femmine, nel maschile e nel femminile, c'è questa rinascita e quindi cos'è che è il maschile? Che è quello che si deve acclimatare al sentire dell'eterno femmineo, ma che è anche il nostro maschile interno, eh? Ti vedo ovunque, a cosa lo dice? Lo dice alla bellezza della primavera, lo dice a questa Persefone che sta ritornando dal regno di Ade. Ti vedo ovunque primavera, primavera che sei l'erotismo che esplode, che sei la creazione, l'erotismo che esplode, no? Voglio sentire addosso il tuo respiro, voglio sentire addosso il respiro di questa primavera, di questo nuovo inizio. Ok, cos'altro? Eccola, due altre. Sto tornando da te e qua voglio dire troveremo delle lucchetti, doppi lucchetti, probabilmente bello mio, preparati, non so se hai gli strumenti a portata di mano. Ah, vedo che qui avevi gli strumenti, non sapevi se prendere la chiave inglese per aprire la porta della tua bella, eri al blocco infatti, ecco qua. Quindi ti consiglio comunque sia, non lo so, basta una telefonata magari. No, vabbè. Sto tornando da te, qua abbiamo dei maschili che rientrano, che ritornano. Sei bellissima, la bellezza della primavera. Eh sì, abbiamo dei maschili di questa portata che vogliono ribellarsi a certi costrutti, andare incontro alla propria anima. Io sono il padrone della mia anima, voglio sentire addosso il respiro di un nuovo inizio e sto tornando da te. Ok. Quindi, detto questo, ragazzi miei, ragazzi, ci sono Tango e Baciata, aprono le iscrizioni in questa settimana al corso di Tango, Baciata e Marcia Nuziale, mettiamoci poi. Quindi, vediamo un po', allora, tu stai riprendendo? Sì. Allora, mettiamo degli ultimi oracoli. Allora, mettiamoci questi, va? Vediamo un po'. Allora, vediamo un po', mettiamone tre di questi, cosa ci raccontano? Sorpresa, appunto, novilunio, ma abbiamo la luna nuova adesso. Allora, mi sto ricordando quando era la luna nuova. Adesso comunque c'è una sorpresa adesso, in questa settimana. Ok, cos'altro? Incontro mediante mezzo di telecomunicazione adesso, vedi, questa settimana si balla, qua c'è il tango e quindi incontro mediante mezzo di telecomunicazione, qua ci sono chiamate, messaggi, ci sarà una sorpresa, qua sotto ne abbiamo un'altra, amore per se stessi, ferita d'abbandono. E questa è la settimana in cui si ridà amore a se stessi. Sanando la ferita dell'abbandono, ricordiamo qua possiamo avere dolce tristezza, dolce malinconia, abbandono, viene sanata questa condizione qui, va bene? Perché ci si allea alla dea, quindi andando come ci insegna Persefone, verso il mondo, oltre il mondo di Ade, nella meravigliosa primavera che sta iniziando.
Quindi, ragazze mie e ragazzi, ok, fatemi sapere dov'è la scuola di tango, i corsi per questa settimana. Io concludo qui, vi faccio un grandissimo in bocca al lupo. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre, che tutti gli dei ti benedicano. Mua.